Di questa nuvola vedi che la stella finora lucente, impetuosa nasconde, e di me, di questi monti di là su cui per un po' la notte coi suoi venti si stende, e di me, di questo fiume lì nel fondo valle, che il chiarure di una lacera radura di cielo imprigiona, e di me, di me, e di tutto questo fa un'unica cosa. Signore, di me e di quel sentire col quale è l'armento tornato allo stabbio, il grande oscuro non esser più del mondo nel suo respiro accoglie, di me e di ogni luce nella tenebra d'ogni casa. Signore, fa una cosa sola, degli estranei, perché non uno conosco, e me e me, fa una cosa sola, signore, di chi dorme, degli anziani sconosciuti negli ospizi, scossi dalla tosse nei letti, dei bimbi ubriachi di sonno a un petto sconosciuto, delle tante informi cose, e di me, sempre, di nient'altro che di me e di ciò che mi è ignoto, fanne cosa, signore, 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 la cosa di terra e di mondo, come meteora che nel suo peso solo raccoglie la somma del volo, pesante nient'altro che dell'arrivo.